Nuovo video di Minecraft e quest'oggi facciamo parkour, guardate la sua felicità, come muove la testolina, è proprio contenta Non partecipo Fere, è il parkour Più semplice Mai creato su Minecraft Via lontano Ti dico, è talmente semplice che se non lo termini Semplice quindi? Non ho sentito, stavo urlando troppo Semplice, facilissimo, super easy Talmente semplice che se non lo finisci devi disinstallare Minecraft Perché non meriti neanche di correre dritto su Minecraft Aspetta, lo disinstallò ora, Stef Lasciamo prima, tagliamo corto Fere, devi disinstallare qualcosa che ti piace Allora, fammi vedere Guarda Secondo me è semplice ma non troppo Dai, su, vai, vai Secondo me ce la fai C'è la trappola, vero? Mi stai prendendo in giro? Fere, davvero? Leggi il nome della mappa, ma che trappola c'è? Non lo so, abbiamo finito? Oh cavolo Non me l'aspettavo di cadere dal cielo, questo devo essere sincero Questo non me l'aspettavo, ho avuto un po' di paura Perché? Che brutto effetto Fere si è spaventata Sono morta Sto cadendo da sola! Smettila, Fere! Allora, ok Vai Senti il rumore, però ignoralo È soltanto una sorta di finta per ingannarti Ho notato che poi infatti Non prendo danno e me ne sono altamente fregata Non è tanto semplice però Ok, eccoci qui, vieni qua, Stef Che poi si casca di sotto Non mi buttare giù Ti ammazzo Eccoci qui Eh, eccoci qui Ma anche l'acqua ci ammazza? Stef, oh dai! Ok, ok Prima mi fai aumentare di una morte E beh, tanto Fere, non è che vada molto meglio Si scivola! Non me l'aspettavo Questo non me l'aspettavo Anche perché non è ghiaccio È un furfante Sai cosa ha fatto? Il blocco viola di prima Ascoltami un attimo Erano magma bloc Magma, magma bloc E questi sono blocchi di ghiaccio Esatto, esatto Un camone Occhio, facciamo con calma, Fere Meglio con calma che leggere 7 Nel tuo numero di morti Perché tanto Stef non muore a priori Ok Ok Porr come? Sai cos'è? Che queste mappe hanno i tasti invertiti Ok, per correre No, no, no Perché è la cosa giusta In tutti i giochi Continua a saltare In tutti i giochi si corre con ships E ci si abbassa con contro Se ti vuoi lamentare Nel mentre fai il parkour Altrimenti non accetto la mentele Vai Due Non mi guardare Stai calma Non puoi arrabbiarti Fere È una mappa facilissima Dovresti ringraziarmi Che siamo qui dentro Non roba quanto mi pare Con i tasti invertiti Devo giocare Porco miseria Ma chi è che corre con contro Stef? Tutti quelli che giocano Minecraft Nessuno Li cambiano tutti Non li cambia nessuno Siamo solo noi In tutto il pianeta Terra T'ammazzo Ma stai calma Andiamo di sotto Dai Ok Allora Prima di andare Cerchiamo di capire No, io vado Allora, qui è fake Prima vado Prima finisce Io sto andando Tu stai andando? Sì, sì, sì Vedi Tutto a posto Cos'è successo? Non lo so Cos'è successo? Non l'ho capito Sei stato tu? No Sì, sei stato tu Ti ha preso un meteo di te? No, mi hai preso tu Perché stai ridacchiando Schifoso, maledetto Guarda, se non mi risuccede niente È stato tu Sei stato tu Devo allontanarmi Che paura No Sei morto? Sì Prima No Urla di più Cos'è stato? Non te l'ho detto di proposito C'è un blocco invisibile Ma se vado da questa parte Non puoi fregare il sistema Ho capito che non puoi fregare No, Stef Mi sta venendo un nervoso incredibile Ok, quindi era questa la strada giusta Calma Non lo voglio fare Perché devo fare parkour oggi? Respira Stef, io non posso completare un parkour Se lo completo Si crea un buco nero Che risucchia la terra No, Fede Perché questo si chiama Il parkour più facile di Minecraft Eh, io non faccio neanche i parkour semplici Lo vanno tutti No, questo ci riesci Quindi qual'era? Questo dove sono io, Fede Aspetta che mi sposto Ok Fede Ma secondo te ci hanno con noi questi? Spero di no Spero che caschiamo di sotto E che non succede niente di strano Oh, il favore Oh, quello mi fa Vieni a litigare Tu non li sai fare il parkour Vieni a che non fanno fare il parkour No, siete scarsi voi Sì, con te sto parlando Sì, però Stef Non stiamo cadendo di sotto È perché non ero qua con te, Fede Ah, dobbiamo essere scissi Sì Oh, che vuoi anche tu, ah? Questi vogliono litigare davvero Vieni a litigare No, non li posso picchiare però Ma sono fantasmi? Fede, stanno inseguendo No Fai un salto Ti è caduto o ti ha colpito? No, no, fai un salto Fai un salto No, dai, no No, no No, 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 no Non puoi banare Non lo puoi togliere Ebbene, era ovvio, Fede Fede, siamo spazzati Porca miseria Ma come pretendi che io possa fare una roba del genere? Tutto di fila Ok Vado a caso Ok Ma quando salti vedi È un minimo Però non la puoi togliere Ok Allora mi fermo qua Mi sto abituando ai tosti al contrario Vai Fere Mamma mia vai salta Eccomi Non la puoi togliere Io ho provato a citare Non puoi Allora Fermo un attimo Tutto di fila È troppo puccioso Fere C'è qualcosa che non va Appunto scopriamolo subito Prima lo scopriamo Prima finiamo Prima ci andiamo Perché vuoi fare altre morti Fere cosa cavolo è successo Ok sto bene Ma sei volata Sì ma sto bene Eccomi qui Sì si volata Spiegami come ha funzionato Niente Sono volata E sono atterrata sul blocco di fronte Molto semplice alla fine Uno Due Tre E vedi C'erano trappole però sul tetto Esatto Guarda lei non ne avevo viste Per quello avevo paura Invece sembrerebbe che Non raggiungi l'altezza Come ti meritavi un'altra morte Ne hai troppo poche Rispetto a me Quindi Vi cercherò di pareggiare i conti Steph Non ci credo Fere Mi sto arrabbiando Ma perché ho provato ad andare a quello dopo Infatti Non saltare troppo Opla Andiamo via va No dai la seconda volta Se è pesato troppo Voglio finire anch'io Ghiaccio Fere come hai fatto Non lo so È troppo corto Fere Spiega No Non te lo spiego Stai scherzando No si salta troppo Dai impossibile Impossibile così Raga avete capito Non so che velocità sia Come fai Non correndo semplicemente Ah Ma cazzo sola 23 morti Allora Vai Levati però C'è qualcosa No Non ci riesco Di nuovo Allora Ok Molto bellina sta mappa È divertentissima Ah Ok No scusami Perché sono tornata all'inizio senza morire Non lo so Perché c'era qualche trappola No No Steph Sto facendo 2500 morti No No Non ci si può muovere No Raga mi sta tintando Ma dov'è il più faccio Adesso Non so più neanche parlare Ho capito Ho appena capito Allora Ok Non ci riesco Non ci riesco Non ci riesco Devi saltare direttamente a quello dopo Dici Ma non ti esce Non ti esce Il problema è che uno ti dà sfida e uno no Ci ho provato però Esatto 17 morti Cioè non ne avevo io 32 23 contrario Ah non ce la faccio No vedete che poi mi Allora vai tu Ok Quello cosa ti dà Non riesco a saltare Non ti fai saltare Non ci fai saltare Questa è facile Ah perché poi sbaglio Anche le cose più semplici Sto impazzendo Sto fatta Sto letteralmente impazzendo Allora lì salta dritta Senza premere nulla Eh Saltino dritto Ok E poi Devi saltare dritta correndo Ok E ora devi fare un salto lungo Chi ne sa fa Steph Il problema È che non salti Perché corri tanto Capito Tu sentite il rumore La tastiera Sapete già cosa sta facendo Vero Non lo sente nessuna Ecco qua Ma lo merita Andiamo avanti No Oh no Steph ma dov'è che è il più semplice Dai ma come facciamo Ma Steph è un inferno Corri per È un inferno Sono morto È un inferno Sono morto Niente ma secondo te Li so fare tutti di fila Eh per forza È che sono divertata Al master pro del parkour Ma quando mai Steph Lo so fare quelli fermi 23 morti Steph Eh A me buttano giù Anche dallo spawn Anche a me Sto aspettando che parti tu Muglio No La fine No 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 Ti dico solo che non è l'unica cosa che c'è Che faccio No Steph non lo posso fare Allora Non posso Non riesco neanche a fare il primo Devi aspettare che tirino E poi devi andare tutto di fila E ricordati che se partiamo Ma non posso Cioè non li so fatti tutti di fila Vedi non riesco Devo sperare di aver fortuna ragazzi Altrimenti non ci riuscirò Mai Oh mio dio Aspetta aspetta mi è venuta un'idea Fere non è un'idea quella No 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 aspetta aspetta Fere Uh bello Dai Bello Aspetta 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 Fammi vedere Ehm Facciamo così Per non esagerare Cosa sta facendo? Allora Cos'è quello? È un arco? Sì Ne li rendo tutti Fere ha iniziato un litigio infinito Tef io non so fare il parkour Non sono tutti che io cito Nei parkour Io penso Sono crashato Come? Te lo giuro Mi hai fatto crashare Allora vi spiego come è successo Alla fine Ho dovuto barare anche io Perché mi stava fisso buttando fuori Quindi l'ho fatto in creativa E devo dire che Anche così L'ultimo salto era un gran bel problema Beh perché si scecco Quello non cambia Ok Ehm Vabbè No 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 Ti si inverte i tasti o giri Stai girando No Guardate bene Ehm La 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 Non mi sembra impossibile Io lo sapevo che non mi dovevo fidare Sono in silenzio Ce l'ho fatta Vai avanti Eh Stiamo girando di nuovo Perché mi capita sta roba Ok Ce ne sono un po' senza girare Fere è una buona notizia Ok Sto girando adesso Non è impossibile questo Dai L'ultimo salto Andiamo Uff E' bellissimo No Fere Ecco qua Stef Io mi sono impegnato ai primi livelli La mia pazienza ha un limite Lo sai bene Ho 60 morti Non è il percor più facile del mondo Secondo lui Ma secondo chi poi Allora ci sono dei blocchi Finti Devi venire qua E poi andiamo in diagonale Ok Poi vicino Secondo me Esatto In diagonale Mannaggia no Quindi forse questo Sì Ok E mo qual è Eh o diagonale O quello Era ovvio Che non era quello Eppure Ok Fatto Forse vuole farlo Almeno un livello Signori Forse Sei già dimenticata Dai Lo seguo un problema Vai lì Diagonale Dritto Dritto Un altro dritto E poi diagonale Sì Come ci arrivo Volando Eh più o meno Ok vai Vieni Oh Finalmente Fere Guarda Allora È finito Sì Sì Ah Ti cambia le direzioni Steph No Sì E poi te lo toglie Cioè Eh non te lo so spiegare Te lo toglie pure Ma mi butta lì indietro È anche la visuale È quel No Mi sa che I tasti invertiti Anche quello di corsa Tutto Tutto No Fere con shift Salti No Non capisco Allora Come si corre È impossibile Aiuto Allora Come si salta Come si salta Io già posso fare Con shift si salta Allora Non è vero Sì Vedi No io non salto Ah perché non sono ancora Sì niente Non sono ancora nel blocco In cui mi inverto i tasti Allora Non sta ferma Immobile Immobile Allora devo fare così Ah Come si corre No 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 Steph non ci riesco Aspetta No mi sta distruggendo il cervello Se l'ho fatta Basta Sì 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 Mori No No Non voglio provare altri livelli E come si fa Dall'acqua Dalle Dalle liane E poi E poi salti No forse devi Così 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 Dalla mia parte fa Steph Dalla tua no Ah Vedi Ok fammi vedere Ma perché stiamo provando livelli extra Steph Ma chi ce lo fa fare Non lo so Ok Bello Finito No No basta Steph Basta Dai No Campione Allora questi li lasciamo ai campioni Esatto Questi sono troppo hard Finito così Steph Finito Hai visto Cos'è Ma che adesso Ah vabbè ma qua basta notare Ok Easy Come sono morta Fatto Sì Ok Vabbè se erano solo due livelli in più Basta Poteva dirmi Per favore basta 77 Non ti parlerò mai finito Però per i 22 Muori Di differenza No lasciami in pace Cioè ok che tu ne hai fatto certi Però dai Lasciami in pace È stata una mappa bellissima Diciamola insieme Una mappa per campioncini di parkour Comunque Ci fermiamo così Speriamo che la mappa vi sia piaciuta È stata veramente divertente Qua sotto Qua se per come altri Iscriviti al canale E ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao